Aveva litigato all'MTV Hip Hop Awards No, in realtà quel giorno avevamo fatto pace No, poi avevamo discusso Che volevo picchiarti e sono inciampato su me stesso e mi sono sblocato la caviglia Sì, e poi ti sei messo a correre per strada come un pazzo e quasi ti investivano le macchine In direzione di chi? Cioè, vabbè Eri impazzito? Sì, è iniziato a correre per strada Ero tutto matto Volevamo proprio stare tutti e poi si è messo a correre per strada E quasi la investivano Tipo mamma ho perso l'aeri quando corre in casa e fa Però in mezzo alla strada, capito? No, madonna Sì, bello, bello Hai assunto qualcosa? No, no, non mi drogavo